www.feyyaz.tv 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 Grazie Guarda, guarda Vieni, vieni, vieni Alzati Lollo Dai Lollo vai sul passaggio subito Dai, dai, dai Dai al centro Arrivo il piede, il piede in là Il piede è schitta, il piede anticipa Il piede è schitta, stai lì, non fai giocare Vedi, vedi Vedate che l'anno sempre due uomini al centro Uomo Nel calcio Brava, va a tirare giù che sei soli. Brava, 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 brava. Sì, Beto, sì, solo, solo, solo. Via, via, via! Vai in mezzo, Beto, vai in mezzo. Tira con la bianca! Tira con la bianca, oh! Veloce! Arriva, arriva! Guarda là, guarda di chi entrano! Vada, va bene! Stai qua, stai qua, stai qua! Stai lì, stai lì, stai lì, stai lì, stai lì! Qua, qua, vieni qua! Qua, vieni qua! Vieni qua, vieni qua! Saliamo raga, saliamo! Dai, portiere! 2A, chiamateli! Sì, sì, staccalo, staccalo! La propria, la propria, brava! Come è fanno? Tammateli gli, anche se si è in dire! Sì, sì! Vai, dai, va bene, va bene, va bene, va bene! Buona, calma, lui, calma! Ok, vengo, eh! Si, veloce, sì, sì! Si! Calmo, calmo, gira, calmo, gira! Ancora dai, insomma! Occhia, fra... Bene! Bene, bravi, girati che giocano! Allargati, Pietra, allargati, sinistretto! Bravo! Vai, calcia! Solo! Benissimo! Solo, solo, solo! Buono! Calma, calma! Scusa! Scusa! Bravo, bravo! 34! Sei obbligatorio prima del centro, grazie Otto! Va bene? Non ha chiesto ai distanti, però! Faccio oggi un incontro a lei! Non tira, non tira! Sì, sì, sì! Ancora, ancora, ancora! Buono! Stai lì, Lollo, Lollo, stai lì! Lollo! Stai lì, Lollo! Allora, vado! Lollo, vado! Lollo, vado! Come si vuole! Gira, gira, Anto, gira, Anto! Al centro! Ehi! Ehi! Occhio! Ehi! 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 Folo! Ehi! Ehi! Vai! Ehi! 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 Calma! Dai, dai, dai! Arriva, pelo! Arriva! Ehi! la prossima vai lunga vai lunga vai lunga vai lunga Occhio lì! Arriba! Occhio lì! Occhio lì! Vai raga, buoni! Torna, torna, torna! Vai non lì, raga! Vieni! Prima del centina, possiamo essere in tre giacoli, ragazzi. Grazie! Sto parlando con l'arco! Fischio! Fischio! Tiare fischio io! Stai lì, stai lì! No, no, niente, no, no! Buon mo! Va bene! Sì! Guarda, guarda la sentina, guarda! Stai lì, guarda la sentina! Sì! Sì! Ancora! Angolo! Stai lì, guarda la sentina! Stai lì alto, stai lì alto, Tia! Stai lì alto! Stai lì alto! Tia, stai lì alto, stai lì alto! Che simbolosa la palla! guarda qui all'alto mi dice si è non lo sapevo arriva arriva apri uomo è meglio è meglio vieni bene al centro campo uomo che arriva vieni qua vieni qua è giù tutto vieni qua vieni qua vieni qua stai lì stai lì stai lì stai lì vieni qua vieni qua uomo raga attenti dai porta uomo uomo uno e mezzo il buco in centro campo va bene bravissimo caldo uomo dai c'è senza pallo senza pallo uomo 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 Rolo sali, Rolo sali, sali, sali. Ehi arbitro! Bravo Tony! Cambio! Arbitro! Cambio arbitro! Vero, inizio, vero, c'è il lì. Buono, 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 buono! Buono, buono, buono! Niente signori, è vicinissimo! Vero! Via, via! Cambia a palla! Vero, vero! Ciao Luca, vieni qua! Arbitro! Arbitro! Vero, vieni, vieni! Vero, vieni, vieni! Vero, vieni, vieni! Vero, vieni! Partivo con quella dove è? No, uno, sei! Diciotto, diciotto! Mi ha fatto un po' di questo! Mi ha in centrato in una parte! Un altro passo! Un altro passo! Diggielo, Fede! Alzò la voce! Sì, gira Anto, gira, bravo, alzati, alzati, bravo, alzati, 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 muovila, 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 bravo, esci Jack, esci, gira, sale, gira, bravo, si sei, so che si arriva, è il barone più dentro, raga va bene però possiamo anche tornare indietro e riconosciarci abbiamo noi, 3 a 1 siamo, scusa se sei in charge, è veloce, lo so, vai, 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 il suo cambio bravo, tia bravo, tia quanto siamo 2 a 1? 3 guarda, guarda Antonio, sale, ce l'hai dietro, bravo, gira Anto, ce l'hai Francesco bravo, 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 bello bravo, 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 uno sullo scambio, uno sullo scambio, va bene, raga, calma, calma, portiere, portiere, digelo se è solo nella stoffa eh, fuori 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 aspetta un secondo, ce l'hai, sale Antonio, ce l'hai, muovi la palla, muovi la palla, muovi la palla, più piano, più piano si portiere, gira, Antonio, gira su Bello, bravo Bello, muovi la, muovi la, non tenere la ferma così loro corrono, muovi la, muovi la, muovi la, bravo, bravo Bello arriva, sale, si, ce l'hai, ce l'hai, gira, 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 sale, gira, sale ci sei, ci sei, bravo, Anto, bravo, va bene, va bene, va bene, va bene, va bene, bravo, Anto si, staccati qua, ci sei Pietro, si è presa bravo, Bello Mattia, stai in area, Mattia, vai in area, vai in area di là, in area, in area, dentro l'area bravo, fra un minuto eh si, si, guarda, guarda, Tia ma come lì, ma dai vai raga, chiudere allora, in questo primo dai stavo cercando di salvarla da corsa tia, tia, hai visto, dentro l'area, vai, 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 vai avanti ti dovranno venire a marcarci, se non ti marchano facciamo cose vai un po' più a piedi, ma non c'è arrivato vai di due, due, tia, vai stai facendo solo, non ti voglio giocare, che il risultato adesso dormiamo per dieci minuti guarda, la prossima cambio eh tu la esci, vieni gioca l'Anto, non buttarla, non buttarla, bravo bravo, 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 ce l'hai, ce l'hai, ce l'hai va bene, non hai ancora la gamba hai un bagnino in su? a destra, a destra, a destra ci sei, ci sei, tia, ci sei bravo, tia, in due no, in due no bravo, tia, vieni qua, vieni qua lascia, lascia, tia, vai in mezzo, vai, vai in mezzo occhio che entra scusate noi come capiamo l'esame, scusate occhio là, Simo bravo, tia bravo, ragazzi oh, io ho letto a te perché ho visto il tema no, ragazzi, sono tutti a guardare la palla l'uomo fissi sul cartellano, nessuno si guarda l'uomo no, c'è la staglia lascia, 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 lascia fanno calzando, andiamo scusate si, si, stai su 99 99 99 arriva dai, Pablo sveglia, dai stai zitto stai zitto è morto è morto cambia il pallone cambia il pallone ragazzi, questo pallone non si usa più esatto mettiamo dietro la parte un altro, grazie tempo fermo vedete un altro, grazie aspetta, quanto è sparito quello? è piso uno su diciotto, dai stai zitto stai zitto si, Pablo, alza si, esci si, vedo se vuoi incontri, incontri vai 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 la prendi tu bravo vai brava stai zitto stai zitto stai zitto stai zitto stai zitto stai zitto fanno calciare fanno calciare è qua sei sei sai vengiamo lungo simo sai sei sinto è dai è è poco il so 10 scusa eh vieni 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 come fai vieni saggio e forte vieni c'è vieni c'è vieni vieni chiamolo se fallo vieni se fallo chiamolo vieni bravo dai mi gioca ancora giù vieni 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 Subito! Dai! Io partiere! Bravo Fabio! Bravo Lu! Limbe! Perché? Perché la tiri via così che perdiamo altri 10 minuti? Limbe! Oh basta, sta parlando troppo. Piantiamo e giochiamo a calcio. Ale! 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 Solo Fabio! Gira, gira, dai! C'è Jack, c'è Jack, c'è Jack, dai! Sali Jack, sali Jack, porta! Sì! Sì che presa! Buono e Luca due ne hai eh! Dai Jack, su! Come le fighe! Credo sì! Bravo, bravo Pablo, bravo! Bravo, bravo! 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 Velo fra un minuto eh! Scusa! Scusa! C'è resto! Cambio vieni veloco! Vanno 20 minuti che stai facendo! Cinque! Signorate! Calma, calma. Bravo! E che c'è? Bene. Bene. Pensa. Occhio. Bravo! Dai, bravo! Dai, bravo! Vieni, bravo! Dietro! Vieni! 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 Dai, vieni! Ho una palla! Vieni, ho una palla! Ballone, grazie! Vieni, ho un po' di più! Un po' più! Dai, Lollo! Stai lì! Stai lì! Stai lì! Stai lì, lui! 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 Sì, sì! Sì, bravo! Bello! Lo hai spedotto a casa! Sì, sì! Calma, mani un po' ci sono giocato! No! Vieni! Ci vuoi? Tu vuoi? Oh! No! Ehi! Vieni! Ti vuoi? Vieni! Vai! Buon giorno! Chi sale, chi sale! No! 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 Qui esaserà! Vai, in area! Uh! Calma, mani! Calma! Calma! Guarda, sale! Guarda, sale! Vai Lollo! Guarda che ti parti dietro! Va bene Lollo, va bene! Va bene! Va bene! Va bene! Saliamo, saliamo! Se ne frega della palla, raga! Sulla testa, va! Sulla testa la voglio! Vado! Sì! Scaccio! Stai male di mezzo! Perché sulla testa la voglio? Raga, dai cazzo! Occhio! Qualità anche grammaticale! Bello strep, dai! Sì! Vai, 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 vai! Mi sei voluto levitare subito! Sì! Lollo, sali! Lollo! Lollo, sali! Lollo, sali! Lollo! Guarda l'uomo! Guarda l'uomo! Guarda l'uomo, guarda l'uomo! Guarda l'uomo! Lì sullo scambio! Lollo! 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 Quella, su! Palla, grazie! Cosa è passato? 5 minuti. Lollo, Lollo, sali, tu fai la sborda! Vai, vai, in basso! Uomo! Fogiti, c'è gatti! Andà! Uomo, piedi! Scusa, scusa, Pietro! Scendiamoci l'uomo, ragazzi, andiamo a volte o due sull'uomo o un uomo completamente sempre libero, ragazzi! Lollo, sei andato a destra sull'uomo! Scusa, scusa, Pietro! Scendiamoci l'uomo, ragazzi, andiamo a volte o due sull'uomo o un uomo completamente sempre libero, ragazzi! Lollo, vai a fare la punta! Spara su, spara su! Bravo! Scusa, ragazzi! Lollo! Ma c'ho finito! Unimo segnietto! Oh, ragazzi, è solo! Gianni, lo vedo! Troia, porca troia! Bravo! Tu vuoi? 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 Non dì, ragazzi! Scusa! Dai, dai, dai! Mmm! No, no, no! Torna, torna qua! Torna, torna qua! No! Bravo, Dani! No! Bravo, Dani! Bravo! Bravo! Stai l'alto! Stai l'alto! Stai l'alto! Stai lalto! Scusa! Che fatto! Scusa! Pallone, grazie! tranquillo arriva, velo! primo 6-8 dietro prova, prova prova, prova prova, prova non ci riprenda mentre fu non so se la pazienza non so un voto e non so non so non so non so non so non so Sì, è bravo, è bravo. Sì, è bravo. Sì, è bravo. Sì, è bravo. Sì, è bravo, è bravo. Sì, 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 è bravo. Vai, vai, vai. Sì, è bravo. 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 , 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 va bene, va bene, va bene. , è bravo. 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 , è bravo.